tutto buio, tutto cupo. Eppure la città è illuminata, tutto funziona alla perfezione. Il faro brilla imperioso, svetta sulle acque, guida le navi coccolate dal mare calmo dalla baia al porto. Tutto è perfetto, io no. Tuttavia, non sono addolorato per questo, no. Anzi, non provo dolore, per nulla. Quel puntino all'orizzonte, quella nave che sfugge al mio sguardo, lenta, inesorabile, mi ricorda quel ragazzo ormai fuggito chissà dove, quell'allenatore acceso di una passione e di un amore per i suoi Pokémon che non aveva uguali. Sapete, un giorno mi guardò allo specchio, mi disse che sarebbe diventato il migliore e che nulla avrebbe potuto fermarlo, se non se stessa. Cazzo, se aveva ragione. Sono anni, troppi anni, che quel ragazzo se n'è andato. L'ho rincorso per molto, a volte l'ho quasi raggiunto, sfiorato, ma è il momento di dimenticarselo. L'ultima volta che ho esultato per una vittoria, non me la ricordo. La sconfitta non mi provoca sensazioni, sono maledettamente, ma piacevolmente insensibile. Non posso e non voglio timbrare il cartellino ogni volta che combatto. La mia anima è ormai fuggita con quel ragazzo. Adesso rimane solo un corpo vuoto, di cui sbarazzarsi. Credo che questo scoglio sia abbastanza alto. Mentre cado, noto che la neve all'orizzonte è scomparsa.